Uno sfareggio alla memoria, alla famiglia, ai colleghi, alla società. La mazza con cui è stato sbriciolato il cippo in omaggio al sacrificio del sovrintendente di polizia Antonio Lipiello a Mestre è stata lasciata tra i cespugli, in mezzo alle briciole di ciò che resta di una stele con un alto valore civico. Un atto vandalico, una sfida, l'azione di un folle, un gesto inqualificabile. Distrutto il monumento, stracciata anche la foto del poliziotto morto durante un inseguimento intangenziale a Mestre il 6 gennaio di 19 anni fa. Era sulle tracce di una banda di spacciatori che non si era fermata all'alto una corsa da parte delle vetture della squadra mobile a cui apparteneva Totò quando all'improvviso l'auto dei malviventi sperona a quella civetta a bordo della quale c'era anche il sovrintendente che nell'impatto con il guardrail perse la vita all'altezza dello svincolo della Castellana dove è venuto lo scempio nel giorno dei vent'anni dalla fondazione dell'associazione Fervi Credo che unisce gli agenti e i familiari delle vittime del dovere. Indagini in corso da parte della squadra mobile a scoprire il vandalismo proprio un ex collega di Lipiello.